Se siete pronti per questo main event, fatemi sentire tutti E allora chiamiamo per primo il campione dell'MWF dalla stable dei Rebel Souls Il lottatore più bastardo di Milano Lui è Matt Disaster E allora chiamiamo per primo In the room of many beautiful girls In me, oh God, I'm one My mother was a tailor She saw my double jeans My father was a gambling man My father was a gambling man I'm done E ora chiamiamo il suo sfidante dalla ICW, l'Ultraviolence, Mirko Mari! E ora chiamiamo il suo sfidante dalla ICW! E ora chiamiamo il suo sfidante dalla ICW, l'Ultraviolence, Mirko Mari! E ora chiamiamo il suo sfidante dalla ICW, l'Ultraviolence, Mirko Mari! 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 perlo! Sìììììì! E! E! No! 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 Ura! No! Minko! No! Minko! No! Minko! Ehi go! No, no, no! No! Tirza! Il choco! Ferrante! Grazie a tutti! Oh, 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 oh. è spazzamola montala il match è finito a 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